Barry White, negro del Texas, soprannominato il Gershwin nero degli anni 70. Compositore, arrangiatore, cantante, showman, interprete di brani che sono un impasto di spiritual negri, rock e musica melodico-sinfonica. Non particolarmente famoso in nessuna parte del mondo, ma ben conosciuto ovunque. Lo dicono dotato di un intuito formidabile. Quando la sua stella ha accennato a declinare, non ha cambiato la sua musica, ma ha totalmente rivoluzionato l'immagine fisica di se stesso, con un colpo di sicuro effetto. Eccolo nella sua lussuosa casa di Los Angeles, dimagrito e ripulito, capelli corti e barba curata, con al fianco la moglie Glodin, sua partner in un recente disco. La musica è un fenomeno pieno di sorprese e di inganni, perché è un sentimento e quello che proviamo oggi possiamo non provarlo domani. Ci sono quindi momenti in cui si deve pompare qualcuno e allora si impazzisce e si spendono molte di soldi. Ma così facendo si mettono troppi prodotti sul mercato e spesso tali prodotti, tali cantanti o gruppi non sono onesti verso il pubblico. Voglio dire, quello che si ascolta in giro dipende dalle case discografiche, le quali non hanno un gran controllo sulla qualità, non hanno neppure un gran senso degli affari. E carente è anche la creatività delle persone che vi lavorano. Non sanno quello che fanno. E così invece di spendere magari $400,000 per quattro nuovi validi artisti, spendono $2 milioni male per uno solo. C'è un pezzo nel mio album che si chiama Fammi entrare, cominciamo con l'amore. È la frase che ho detto a Glodin quando ci siamo incontrati. Let me in and let's begin with love. Let me in and let's begin with love. Oh my. He did not really love you. She didn't love me too. For whatever reason, we can't let yesterday block our way from starting something new. Girl, I sense you're lonely.